Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Noi, Loro, Gli Altri di Marracash, il suo nuovo album, annunciato praticamente a sorpresa perché ha iniziato a svelare qualche indizio qualche settimana fa e poi boom, di botto l'ha annunciato così addirittura con 3 cover, insomma sono 14 tracce ma 12 reali perché 2 da quello che ho visto sono skit. Lui come rapper lo rispetto nonostante non sia tra i miei preferiti, diciamo che mi piaceva di più prima. Persona è uscito quanto nel 2018, credo, comunque qualche anno fa, da molti viene etichettato come capolavoro quando secondo me è un buon disco ma niente di più. Vediamo invece questo qui come è uscito e direi di partire dalla prima traccia, Loro. Dicevo anche ero bello ma mi sentivo furbo. Stai ferma, ti ammazzo. Scusate, parlo col gatto. Sono pop ma non fare lo scemo. Sai la differenza è che tu vuoi ma io devo. C'è sempre un maiale in mezzo come il MacBook. N456 sulla mia pettorina. Va bene, ammazzo. Tengo ancora i vizi a fianco ma la coca lontana. Siamo sempre noi e loro. Ma vai, fatti vedere, prego. Ecco, fatti vedere. Eccola. Ecco. Loro di Sorrentino, segno della croce in ospedale in Italia. Ho capito com'era la vita 10 anni quando trasloccavo casa assieme agli scarafaggi. Fai sognare gli italiani, io li vorrei svegliare. Riesco a immaginare più la fine del mondo, sì, che la fine della differenza sociale. Come avrete avuto modo di vedere, non sono stato attentissimo in tutto l'ascolto perché sto cazzo di gatto mi sta facendo impazzire. Comunque, per quanto ho sentito, una bella intro che ti mette molta energia. Si chiama Loro e vedendo anche dal canvas della canzone penso che abbia il concept della sua casa discografica, almeno così mi è sembrato. Comunque all'interno ci sono punchline pure belle potenti, quindi è sempre il solito Marra che quando si tratta di rappare sa spaccare. Possiamo già andare avanti con la seconda nella speranza che tu non mi rompa i coglioni perché ti ammazzo. Oh, questa è la canzone. Ne parlano tutti, perché non ti butti una facile hit? Se parlo di certi argomenti li tratto davvero coi guanti. Ok. Fanti, ma è tutto un plagio senza pudore, ridi pagliaccio senza il tenore. La strada esiste come Kate Winslet, se la lasci ti cancella. No, non esce dal suo personaggio perché si vergogna di chi è. Quindi no, non arrivare il Lambo, tieni lì per la security. Compre vestiti, scegli le cose. Ok. Il beat è cambiato. Il naso rosso dal raffreddore. Bro, sei una frode. Il fratello scemo come Fredo. Solo mezzo uomo come Frodo. L'ho fatto davvero. Tu lo stai solo sognando. Il più brutto che abbia incontrato mi ha detto caro. Non mentire mai a te stesso nell'avvocato. Se vi chiudono tutti in una stanza a fare maranza, però c'era abbastanza per fare la nuova stagione di LOL. Mi sono reso conto di aver detto già la prima stronzata perché anche questa canzone ha il canvas di Loro. Quindi l'altra cosa che ho pensato è che essendo 12 tracce magari ne ha raggruppate 4, quindi 3 gruppi da 4, e ognuno di questi ha un concept. Magari ha voluto cominciare con Loro, poi c'è Noi, poi c'è Gli Altri, o comunque il contrario. Vedremo se è così. Una cosa è certa, questa prima parte o almeno le prime 2 canzoni sono belle hard, belle energiche, subito per caricarti. Leggo la terza traccia, Infinito Love con Gue. Magari questa è una canzone un po' più sentimento, un po' più love song, ascoltiamola. Ma sono tutte canzoni famose. Non lo so. Ero un re nei miei sogni, young boy, vedo me nei tuoi occhi. Odiami che ti amo lo stesso, perché il dolore è amore inespresso. Solo amore per la gente, senza apostrofo direi. Ma che flow di merda. Mi brucia il petto, per questo love e rispetto. No. Vita un campo minato, per questo il cuore spinato. Da quei portici, in quei vortici. Questo è un altro canvas ancora, non sto capendo un cazzo, ho cercato di dare 1000 teorie, è meglio che mi sto zitto e commento traccia per traccia. Boh, questa non vi so dire se mi è piaciuta o meno. Per via del beat, la strofa, il ritornello, mi sembra un miscuglio di troppe cose. Guè, onestamente posso già dirvi che non mi è piaciuto, perché io... Guè, lo sapete che non è un artista che amo, però quando si tratta di fare feat con altri pezzi da 90, diciamo, si impegna. Però qua ha fatto una strofa di merda, secondo me. Questo flow da impastato che vabbè è il solito suo, ma in generale non mi piace proprio come ha tenuto la base. Boh, andiamo avanti con la prossima io. Ma prima devo pulire il gatto perché chiaramente ha cacato. La verità non semplifica, la verità non si esplicita. Metti una maschera sopra la maschera che già ti metti ogni giorno. Se cambieranno i cliché, l'esterno tutto com'è. Bello. L'ipocrisia è l'invenzione del secolo. Svendi la tua verità per la loro bugia. Io che non sono più io. Io tutto e io niente.
farsi domande, mettere l'ego da parte, soffocati gli idealismi, condannati a non capirci. Oh, mamma mia, che palle, razzisti, oh. Ma eravamo razzisti. Scusa se sono profondo solo quando sono triste, chi non finge. Ma raga, non lo so, non mi sta convincendo fino adesso. Cioè, questa canzone ha delle belle strofe, in alcuni punti anche un bel sound, prende anche dei bei flow, però il ritornello qua secondo me rovina tutto. Cioè, non sono riuscito proprio ad ascoltarlo. Andiamo con la quinta, Crazy Love. Il grigio delle strade e gli edifici, ti resta addosso tipo abbronzatura. La mia Nefertiti, togliti i vestiti, mamma. Ho lati appuntiti, mamma. Come sta la Titi? Ok. E la gente che attorno diceva papparaba, papparaba. Ok. Siamo due levrieri, sai tutti i miei trucchi, sei tuoi sortilegi. L'amore per noi è fare una rapina e poi dividere la refruttiva, Nina. Amo i rischi perché possono ferirmi. Di una cosa sono sicuro, che non mi piace. Però a parte questa, la cosa davvero di cui sono sicuro è che uscirà un video, perché a vedere il canvas ci sono tante scene che sembrano proprio tratte da un video, quindi secondo me uscirà o nei prossimi giorni o nelle prossime settimane. Anche il ritornello fatto in questa maniera non è che mi abbia preso così tanto. Lui aveva anche, proprio parlando del disco, aveva mezzo spoilerato il fatto che magari a questo giro fosse un po' più musicale che altro, magari un po' più vicino al pop che al rap, però non mi sta piacendo per niente, vi dico la verità. Andiamo avanti con Cosplayer. Dio mi salvi dalle commedie, okay. Cosplayer, da politici sempre più simili ad influencer. La F-word, la N-word, che non cancellano il concetto. È giusto. Dalle love story mediatiche, dalle attese messianiche. Da popstar con gli occhi lucidi per il decreto. 4L, perché fanno 4 lire. Reggaeton in Italia cultura. Attenzione. C'è dal biondo patriota, sui social si prodiga per noi. Dai ribelli per Mark Venier, dagli studenti dello Lund, della Nava, lo Yet. Se ne torna contento che ha portato a casa il content. Si punk fluid, ma non siete i Pink Floyd. Non andate giù, perché va. Bianchi, neri, gialli, verdi. Ma vaffanculo, 40 secondi studio scorso con un fregnucazza nessun. Comunque, ragazzi, dicevo, questa forse per il momento è quella che mi ha preso un po' di più, perché ci sono barre, alcune anche molto fighe, dei giochi di parole interessanti, anche forse qualche frecciatina all'FSK, perché alla fine 4L diciamo che è un termine che preso così l'hanno portato loro. Però ecco, l'altra cosa che mi sta tremendamente sui coglioni di queste canzoni è che sono i classici dissing, le classiche frecciatine a tutti e nessuno, quindi alla fine non si capirà mai con chi ce l'ha, perché ha dissato quello che fa light commerciale, quello che fa la trap, quello che fa finta di essere un altro. Quindi sì, carina, bello esercizio di stile, però anche no. Prossimo pezzo, Dubbi. Niente d'eccezionale, la mia storia. I miei non erano dottori, nemmeno ladri. Ora lei è il mio strizza. Dice che la normalità mi terrorizza. Non temo la morte, ma ho paura di non vivere. Di non vivere? Ne ho fatto parte. Marrakesh a fianco, un fratello più grande. Malgrado poi Annibal Lord e tutti i rischi corsi. Guardando quei problemi grossi che si fanno enormi. Dubbi, dubbi, dubbi. Martellanti tu. Bella. Cane sono ancora schiavo, paglia in calo, ho problemi con il sonno. L'amore, l'amore di cui parla, cioè stringere una cosa forte fino a soffocarla. Un amore materno, viscoso non mi serve, non lo voglio. Non mi va che fare soldi a palate, mi faccio un ricco che non sa più allacciarsi le scarpe. Forse per andare avanti non devi ascoltarti come fanno gli altri. Poco da dire quando fa canzoni del genere. Questa è proprio bella, sia perché ha un testo molto figo, soprattutto mi è piaciuto il punto in cui dice una cosa del genere: è un paradosso che per essere me stesso debba andare da qualche parte dove non mi conosce nessuno. E comunque ti fa capire anche il peso poi di essere Marrakesh, ma in generale di essere famoso. Questa cosa mi è piaciuta molto, ma un po' come tutto il testo, il beat anche è bello, fa d'accompagnamento musicale. Anche il ritornello, a mio avviso, ha il suo perché, perché Dubbi ripetuto in quella maniera ti dà proprio l'impressione di un sacco di dubbi che magari ti escono dalla testa. Quindi questa canzone a mani bassi, a mani basse, perdonate la dislessia, a me, vabbè, make my song cheat. Questa canzone per me è nettamente la migliore, quindi direi di andare con la prossima, che ora vi dico qual è. Laura ad honorem con Calcutta. Sembra un beat di Young Lean. E sei cresciuta senza nessuno che ti ha chiesto scusa, na, na, na. Ti fai ruvida come il paesaggio, però dentro lo vuoi così tanto. Anche se la tua stella sta così lontano, ora
lo fai vedere. Non sei all'altezza della situazione. Io non so farlo. Riuscire ad amare ancora ed essere grata. Come hai fatto solo a perdonarla, ora che puoi essere bambina. Boh, questa non è la roba che cerco. Cioè, per carità, la canzone presa per sé non è male, anche diciamo nel suo genere, un po' pop, anche data dalla presenza di Calcutta. Però non è proprio il sound che mi interessa ascoltare. Anche lui, per quanto magari nel suo sia assolutamente un artista valido, boh, non mi è piaciuto. Che cazzo vi devo dire? Andiamo avanti con Noi. Nico stava l'attore all'ottavo piano, l'ascensore era lento, facevo in tempo a incidere uno sgravo. Come noi meridionali, ogni estate andavi sempre in Puglia dai tuoi cani. Ne puoi dare, ti ho anticipato la cifra, con quel po' di cash per la storia della sua milza. Dai grammi ai diagrammi, dai chili ai dai chili, fini Giovanni, fini con gli spini. Vedrai che andrà, vedrai che povero chissà che re. Abitava la scala a fianco, era già alto, sembrava che non avesse una famiglia affatto. Ti ricordi il Robinson, tutti i giorni sempre quei discorsi complicati. Te lo ricordi quando Alessio ci ha messo a tutti in fila al parco e a noi toccò uno schiaffo. Spesso ci picchiavamo forte ma per scherzo, mi guardavo i lividi allo specchio. Anche su questa canzone davvero poco da dire, uno storytelling fatto molto bene. Vi dicevo anche prima, ma sicuramente già lo saprete soprattutto se siete suoi fan, Marracash è molto bravo nei testi, soprattutto quando c'è da descrivere situazioni come magari questa, e quindi questa canzone è molto carina. Il ritornello, vi dico, per la prima parte mi è piaciuto, poi diventa un po' pesante, quindi non lo so, non mi ha fatto impazzire quello, ma sulle strofe pochissimo da dire. Andiamo avanti con Noi, Loro, Gli Altri, Skit, ma se non è interessante passiamo direttamente agli altri giorni stupidi. Noi, Loro e Gli Altri. Ma Fabri Fibra. Io so solo che volevo essere uno di loro. Per non essere come tutti gli altri. Noi siamo qui a fare quello che ci piace. Loro sono là fuori che criticano. E tutti gli altri sono intorno che tirano avanti. Potessi scegliere, scelgo 100.000 volte noi. Ma è un attimo che ti ritrovi in mezzo a loro o che finisci male, come tutti gli altri. Ok, una skit di Fabri Fibra, questa è una piccola sorpresa perché non penso che qualcuno si aspettasse una cosa del genere. Ha spiegato bene o male il concept o comunque quello che c'è dietro effettivamente l'album. A me è venuto un mal de cap, quindi andiamo avanti con Gli Altri. Bello, bello. Mio cugino lascia il Milan per giocare a COD. C'è crisi, divisi, ritornano gli scippi, dei risai, navighi, e a volte penso che non so cos'altro può succedere, ma mi rimane la sensazione che più che un periodo è sbagliata la direzione. È che mi ha beccato un DM, grida uomo DM, non vi dico le guerre per la parità. Questi giorni sono stupidi, proprio stupidi, tiro un anno contro un caro specchio, ma non cambia un cazzo, sembra sempre peggio. Anche questa secondo me è considerabile tra le hit del disco, anzi penso che forse è la canzone un po' più bella a livello proprio diciamo di quello che può piacere al pubblico mainstream, è la più orecchiabile. Il ritornello mi sembra tratto da un'altra canzone che ho già sentito, probabilmente anche qualche pezzo di storia della musica italiana, però onestamente non mi ricordo, quindi magari sto dicendo una cazzata, scrivetemi nei commenti se è così o no. Solite barre di Marracash un po' su quello che sta succedendo, tocca molti temi di attualità, alcuni tipo la roba dell'influencer, la già toccato, però va bene, ci sta, non voglio fare il cacacazzo su ogni cosa. Andiamo avanti con Nemesi con Blanco. Divergente, dipendente, lo sei diventato, lo sei stato sempre. Dire sono instabile è più facile, un altro modo per non sentirmi più responsabile. Uno di noi è di troppo, come un sogno e non sogno. Bello. Il tempo passa e non mi manchi. Ok. Con il tipo con la paranoia, il cattivo dentro la mia stessa storia. Sono il giocattolo rotto con cui gioca il mio doppio doppio. C'è un antidoto, spingi solo in bilico. C'è un antidoto, spingi solo in bilico. Ok. Sei mai stato libero? Sei mai stato? No.
Non male, non male, non tra le preferite, neanche la riascolterei, però non è male, ho sentito sicuramente di peggio in questo album. Blanco ha fatto il suo, perché alla fine è quello che fa Blanco, un bel ritornello molto cantato, che poi viene alternato a delle strofe abbastanza incazzate, diciamo, di Marrakesh. Comunque andrei avanti con Dumbo Gets Mad Skit. Questa non me la metto perché è abbastanza inutile, piuttosto concludiamo con Cliffhanger. Cliffhanger, come cazzo si chiama? A 300 su una Mase Levante, non la cantante. Fare cash è uno sport, sembro molto portato. Mezzo palo da Adidas, non ero neanche sudato. Ho come i maneschi un Eurovision, senza mettere amici maneschi nei video. Businessman, senza business plan, le tue dissi in tre. Dalla monnezza davanti casa, la violenza e la camionetta davanti casa. La mia gente è stremata, la mia rabbia è streamata. La mia truce è baldanza, stile Young Signorine. Ogni rima è memorabile. Piazza, no, non sono rincassabile. Money, cash. Buco il beat e tiro sul petrolio. Sai che traccio la via. Speech, la tua bitch fa le unghie alla mia. Ok. Dopo la virgola all'infinito come il pi greco. Questo era l'altro, un altro pezzo abbastanza rap, rappato per 3 minuti. Francamente poteva bastare 1 minuto e mezzo, perché una certa, per quanto mi riguarda, sempre la cosa diventa troppo pesante. Tutte ste barre, cose che comunque ha già detto, però in altre parole, che dire un po' su tutto l'album adesso che l'abbiamo finito. Francamente non mi è piaciuto per niente, dubito che lo riascolterò. Come dicevo prima, Marrakesh non è il mio rapper preferito, preferisco altra roba, quindi già l'hype per questo album era poco, però riuscire a deludere o comunque a non sorprendere quel poco hype che avevo è un record, insomma, difficile da battere. Voi invece cosa ne pensate? Vi è piaciuto? Vi aspettavate di più? Vi aspettavate di aspettare qualche anno in più prima di sentire questo album? Secondo me ne valeva la pena, visto quello che è uscito, ma questi sono dettagli. Fatemelo sapere con un commento qui sotto. Nel caso in cui il video vi fosse piaciuto, vi invito a lasciare un mi piace. Se non lo siete, mi raccomando, iscrivetevi al canale e attivate la campanellina per non perdervi altri video, altre reaction. Condividete questo video con tutta la gente che volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo. Slat!